Il Papa parla della pandemia. Molti si chiedono dov'è Dio in questo tempo, ma con lui tutto andrà bene. Enzo Romeo. In queste settimane di pandemia sorge anche una domanda su Dio. Che cosa fa davanti al nostro dolore? Quando va tutto storto? Perché non ci risolve in fretta i problemi? Il Papa nell'udienza in streaming prova a rispondere. Il Dio della croce esprime nella sofferenza il suo amore che conduce alla resurrezione della Pasqua. Dio può volgere tutto in bene. Con Lui possiamo davvero confidare che tutto andrà bene. Ma bisogna rispettare le regole. Non possiamo andare in chiesa in questi giorni. Crocifisso e Vangelo. Sarà una grande liturgia domestica. È tempo di conversione anche per mafiosi e usurai. Stamane nella messa ha parlato dei Giuda del nostro tempo. Preghiamo oggi per la gente che in questo tempo di pandemia approfittano della necessità degli altri e li vendono. I mafiosi, gli usurai. Il Papa è evidente che Al TG2 il giornalista inglese Austin Ivereg racconta della sua intervista al Papa. Francesco rifiuta l'idea che si debbano sacrificare vite umane per salvare l'economia. Vive questo periodo senza troppe protezioni, ma come tutti ha le sue incertezze che prova a superare con la creatività. Ora in Gran Bretagna, dove il premier Boris